E dicevo, ciò che sei l'hanno voluto, non c'è nulla da fare, ci hanno programmato Inculcano le idee del cazzo fin da bambino, fin da affaia, fin da appena nassi Mi spiacciono Ti mettono delle idee del cazzo in testa Come essere normale, come essere come tutti gli altri Cazzato, cazzato, ti scorri di essere te stessi Casamarani Casamarani che vanno a fare la spesa All'essere lunga All'essere lunga e vengono discriminati per questo, ti rendi conto Quanto glieli facevano la frutta Facevano, per esempio, che posso dirti Una banana, un casco di banane, 24 euro Perché i casamarani ne sono chiotti Rotti, eh, rotti In culo 24 euro, rotti in culo Esattamente E mentre io avevo un visione strale Di piccioni che abortivano Questi casamarani andavano a fare la spesa e venivano truffati Allora un giorno tornarono nel mare Così... Polpi Che fumavano in Ergile Sotto, sotto, sotto al mare Dove c'erano dei polpi amichevoli Simpatici Tutti simpatici No, erano amichevoli e simpatici Sfumavano in Ergile, in compagnia Erano tutti amici, amici di tutti E loro i cafamarelli Erano lì e mandarono al diavolo L'essere lunga, lì cercò Che andarono alla comandata No No, la c'era i c'era i c'era i c'era